Un dolcetto scherzetto Almeno uno di questi Un dolcetto scherzetto Niente, non li mangia Non li mangia al mio dare Niente, non c'è niente da fare C'è il torrone Niente da fare Qui c'è il puzzo di San Patrizio Il puzzo Guarda che bello Questa qui sono buona Questa qui sono buona Il puzzo di San Patrizio Qui c'è il puzzo di San Patrizio C'è anche il cioccolatino Mangia qualcosa, dai Uno, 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 uno Uno, uno, uno Ci sono Uno, due, tre, quattro, cinque, sei Modi Uno prendilo per piacere Uno lo devi prendere E mangiare Questo qui verde speranza Chi spera Chi spera Ma se lo mangio è ingrasso? Ma sì, ingrasse Tanto continui a camminare Andare destra, sinistra Come l'hai mangiato Lo fai fuori subito Cosa vuoi mangiare? Che cosa vuoi mangiare te? Sono un po' indeciso Sì? Di che cosa? Di mangiare una cosa? Due, quattro, sei cose Almeno una devi mangiarla Ma